Bontà e gusto in questa ricetta la fanno davvero da padrone. Prepara con me la ciambella con confettura e succo di albicocche e pesche. Iniziamo mettendo le uova a temperatura ambiente e tutto lo zucchero all'interno della ciotola della planetaria munita di frusta. Aggiungo anche la vaniglia, io sto utilizzando l'estratto di vaniglia, ma tu puoi utilizzare anche i semini interni di una bacca. E aziono la macchina finché non otterrò un composto chiaro, gonfio e spumoso. Perfetto, ci siamo! È il momento di aggiungere l'olio a filo e poi il succo tanti frutti all'albicocca, pesca, mela al basilico. Ora abbiamo inglobato tutte le parti liquide, adesso tocca alle parti secche, quindi farina, lievito e il pizzico di sale. Mischio quindi il lievito alla farina e ci metto anche il pizzico di sale e setaccio tutto. Amalgamo tutto con una frusta. Per la ciambella ho scelto questo stampo che adesso vado a spruzzare con lo staccante. Se tu non ce l'hai puoi imburrarlo e infarinarlo. Verso l'impasto dentro allo stampo che, voglio ricordarti, è di 22 cm di diametro. Inforno la mia ciambella in forno statico preriscaldato a 175 gradi per 30 minuti. La ciambella è pronta, è cotta ed è raffreddata completamente. Ora con un levatorsoli vado a fare dei buchi e tolgo dei cilindri di impasto. Facendo questa operazione ovviamente non arrivo proprio fino in fondo. Taglio la punta e comincio a inserire la confettura nei buchi. Prendo l'impasto che ho tolto con il levatorsolo, lo premo un pochino e lo vado a mettere come un tappo per non fare fuoriuscire la marmellata quando andrò a capovolgere la ciambella. E faccio così fino a chiudere tutti i buchetti. Per decorare la mia ciambella ho deciso di fare una glassa che abbia all'interno lo stesso succo che ho utilizzato per la ciambella stessa. La cosa che devo fare è però scaldarla, io in questo caso la scaldo al microonde. Ecco la giusta consistenza. Non deve essere né troppo fluida né troppo densa. La mia ciambella è pronta e glassata, un'ottima idea da condividere per la merenda e la colazione.